Buonasera ragazzi, siamo tornati, oggi è mercoledì, siamo tutti positivi, metà settimana, e lì è tanta roba, e stasera vi racconto una storia che mi è venuta in mente prima. Aspetta che ho starnuto ragazzi, sarà mica il coronavirus, non ammazzerà mica terminato ragazzi. Non lo so, aspettate un attimo, perché c'è lo starnuto. Boh, passerà. Comunque sia ragazzi, vi racconto una storia. Molti anni fa, quando il number era racchiuso, anni fa parlo, adesso non mi ricordo che anni erano, forse 99, ma no, di più del 99, non so che anni erano. Comunque, no era 99, a parte gli scherzi, era 99, comunque, la diretta diretta. Comunque, molti anni fa, siccome il number era racchiuso, tutti, cazzo non sapevamo più dove andare, dovevamo andare a ballare da qualche parte, dicevamo tutti, dove cazzo andiamo a ballare, perché è tutto chiuso. E guardando, girando e tirando, cioè tirando, dico in gira a cercare le cose, alla fine dicevamo dove andiamo. Alla fine è arrivato il mio amico, il Davidone, il Davidone di Ragomella, quello che una volta aveva la Ypsilon con, ragazzi, dietro, let the fuck, il maghetto, ragazzi. Niente, comunque sia, tutto venne fuori con l'Evolution Planet, Parma. Ma che cazzo è l'Evolution Planet di Parma? Eppure, partimmo tutti una sera con, in reazione, Busseto, Parma, Evolution Planet. Boh, e lì scoprimmo DJ Piccolo Chimico. E lì andremo ad andare, partimiamo, partiamo, partiamo. Andiamo, andiamo, beviamo birra, nastro. Ci vuole un po' di limoncino, ragazzi. E' la fine, è la fine. Guidava il mio amico, con la Y10 con dietro il maghetto, che non era del led fuck, non lo so, è comunque il maghetto. E niente, guida, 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 a un certo punto, su una curva nella campagna oscura, carabinieri, ragazzi, carabinieri, musica a palla, da paura, 12 bags, tutti belli bevuti e fulminati, fusi, sbirri, carabinieri. Ci fermano, ci fanno mettere in parte, ci fanno scendere tutte la macchina per acquisizione totale di tutto, con giù le braghe, per modo di dire, con la roba sopra la capota della macchina. Alla fine, tutti eravamo sani, cioè, era solo bere, basta. Però le bags casserano in macchina, e non ci hanno controllato le bags. Ci hanno controllato solo se vanno droghe. Però eravamo tutti tranquilli, e niente. Lì partiamo. Io da fuso, sanchio degli sbirri. Bam, birra. Niente, birra, nastro, birra e volanti dal finestrino. Tutti fusi, fusi. Niente, andiamo, andiamo, andiamo. Musica a chiodo, con la nostra Y abbassata, con dietro il maghetto. Arriviamo a Bussetto a Parma, l'Evolution Planet. Entriamo dentro, cassa una gente, una titta strana, di campagna. C'è gente tranquillissima, non c'entrava il number. Però la musica fin era da number. E lì scoprì Piccolo Chimico. Parlo degli anni 99. E questa cassetta, ragazzi, tutto questo torna a raccontarvi che questa cassetta è di Piccolo Chimico. Grande personaggio di Sala 2, molto bravo anche a suonare. Che io poi una sera, sballato, gli dicevo, cazzo, ma tu in che cazzo sei, piccolo stigato. Perché io non ho paura di nessuno, sono sempre fuso e mi piace un po' stigare la gente. Però alla fine lo faccio perché sono buono, eh, no? Perché sono stronzo. E comunque dopo siamo andati amici, il number ci siamo sempre visti e ci salutiamo sempre. E basta, finito lì. Però comunque, tanta roba, mezzo. Molto bravo a suonare, discoteca molto campagnola, però bella esperienza. E questa è la sua cassetta. Però che viaggio quella volta lì, figa. Quella volta lì in campagna, nel buio, e lo sbirro, il carabiniere ci fa. Ma ragazzi, ma dove state andando? Questa canzone, questa musica qua si sente fino a Gardone e Valtrompia, figa. Eravamo a Parma, vedi. Io ero a chiodo, vedi, a chiodo. E mi ricordo ancora che eravamo in macchina, figa. Eravamo io, il Davidone, mi pare il Dade di Flero, il Ragno e io, ed 11 Becks. Fia, che sbalata, vedi. Ah, e c'era anche Kim, il coreano. Ecco, che mi viene in mente, figa. Che seratone, invece. A volte vengono in mente i viaggi strani che abbiamo fatto. Fia, ma che viaggi, ragazzi. Guarda dove siamo atti a ballare per ballare al core, vedi. Viva il Führer! Perché l'arcore non c'entra, come si dice, il viaggio. Bisogna andare a ballare al core e basta, ragazzi. Andare, andare, mai fermarsi. Domani vi racconto il viaggio di Ferrara di questa estate, ragazzi. Da solo, naturalmente. Perché il Fuso va da solo a ballare. Parte e va. E nessuno lo ferma. Dove c'è al core, il Terminator va e colpisce. Nessuno mai mi ferma, ragazzi. Nessuno. È finito, ragazzi, è finito. Ce n'è un goccino. E nessuno lo ferma, ragazzi. E nessuno lo ferma. 2, 3, 1, 2, 3 ma ragazzi viaggio a Ferrara nido degli Stensi blue moon quest'estate altra storia emanata chi me lo fa fare a 40 quando avevo 47 anni 46 ancora andare a ferrara da solo è l'alcor ragazzi è l'alcor quando la passione ragazzi c'è dentro bisogna andare andare mai fermarsi anche da solo andate ragazzi divertitevi tanto da solo conosci tantissima gente sempre mai paura paura di nessuno ascoltate piccolo chimico ragazzi tanta roba tutti i DJ sono bravi veramente bravi chi mi vuole spedire cassetta a casa me le metto su ragazzi super sponsor io lo faccio per noi per l'alcor non per i soldi non per me per noi perché noi siamo una famiglia ragazzi famiglia alcor alcor nel mondo già che dico che sono il vostro messi alcor lo sono davvero ascoltate cosa arriva l'ND poi piccolo chimico due canzoni insieme ragazzi tre canzoni insieme ragazzi da due a un'altra ascoltate hardcore ragazzi mai mollare questa è l'energia futura un po' quarta canzone ragazzi sempre è solo sala due number one mario riapri mario appena poi mario festeggiamo ragazzi verrò trovarti mario in sala due ragazzi arriverò a salutarti darti la mano mario tu sei quello che hai portato l'alcor nel mondo nel mondo italiano devo sottolineare un padre hardcore un padre hardcore un padre hardcore mi raccomando sempre positivo ragazzi mai mollare ragazzi sempre avanti noi siamo hardcore mai fusi Body Kid Time Mi raccomando ragazzi A domani Buona sedata E io sono sempre con voi Tutte le sere Sono il vostro influencer hardcore Non mi sopporterete più Un giorno direte Cazzo ma la mochiera è terminato Io non muoio mai ragazzi Sono come il prezzemolo Ci sono dappertutto Ciao vecchi Un bacione